Salve, sono Isella Orchis e sono l'anima buona del Sessuan. È di Bertolt Brecht, un grande drammaturgo spesso dimenticato, anche se purtroppo è ancora molto attuale. Diciamo purtroppo per il semplice motivo che le condizioni del mondo sono sempre drammaticamente attuali e sono addirittura peggiorate rispetto a quando lui le ha descritte. Quello che vogliamo raccontare in questo spettacolo, che racconta Brecht in prima persona, è la storia di un'anima divisa in due, un'anima dilaniata dalla voglia di essere buona, come la spingerebbe il suo istinto ad essere, e le condizioni generali che la spingono invece ad essere esattamente il contrario di quello che è se stessa, per poter sopravvivere, per non farsi dilaniare dagli altri, per non farsi dilaniare dal mondo che la circonda. Questo spettacolo in cui lavora tutta la compagnia del Teatro di Sardegna verrà portato nel circuito del circuito regionale sardo della CEDAC anche in continente a febbraio, e concluderò con una piccola frase di Shen-Te, che è uno dei personaggi che interpreto, perché lei a un certo punto avrà un alter ego maschile, ma poi lo scoprirete. Fermatevi altissimi, dice agli dei, non sono affatto sicura di essere buona, certo vorrei esserlo, ma come faccio a pagare l'affitto? E questo è un dramma dei nostri giorni.